già non tira un cazzo che è che io oggi faccio, fuggi non parte non parte quella lì in alto non parte ehi ciao che cacchio vuoi andare? eh sì non riesci ma neanche non tira nessuna parte e anche la cancamella vieni su di qua e anche la cancamella vieni su di qua lo fai lì ce la faccio lascia lì cosa vuoi che va indietro? vinde lì e vinde chi? Tieni le mani! E' vicido di bestia No con la tua forza Si si ma lui non molla Se tu lo vedevi all'inizio Ma adesso da paura Perché? Quanto tempo è che mi va con te? Adesso devi solo stare attento quando rischia Ma perchè c'è qualcosa di più La mura minga la mura